Tevere, come sempre, batteremo tutta la scogliera alla ricerca di qualche bella spigola e ovviamente con le gomme. Pescheremo con una canna dell'Airos Ultra da 3/4, un mulinello 3000, un finale del 30 e una treccia del 19. Vediamo quello che succederà e se qualche pesce salterà nel panino. Bella, a dopo. Ne abbiamo prese già due. La prima l'abbiamo già ributtata. Questa qui è la seconda. Allora, abbiamo fatto 3 km a piedi per tutta la scogliera, abbiamo preso due pesci, uno più piccolino, un pesce sui 4 etti, l'altra superiore ad 1 chilo. Scusate se nel video parlo piano, però purtroppo quello che pratichiamo qui è una sorta di street fishing, ci sono moltissimi casi e qui vedo la gente ci viene a dormire. A quest'ora penso che sia il caso che me ne va, anche perché sono circa le 5. Bella, ci vediamo alla prossima!